Benvenuti in questo nuovo video, io sono Maullo941 e oggi siamo su un giochino che si trova online ovvero Mega Pro Racer che ieri era tra l'altro quello messo nel sondaggio che poi vado a scegliere fra questo e uno alla fine ha vinto uno ma non siamo completamente riusciti a giocare Dettagli, dettagli Ragazzoli, che giochino è questo? Questo è un giochino Mega Pro Racer che è un giochino tipo di corse in cui le macchine si vedono dall'altro, una cacata paurosa però lo giochiamo assieme ragazzoli allora noi creeremo una room, una stanza, perfetto e partiamo noi intanto, facciamo una prova a giocare noi da soli allora, come... oh perfetto allora questa qua è la nostra bellissima macchinetta, possiamo scegliere fra vari modelli di macchinette c'è anche la motocicletta, no, scegliamo questa, scegliamo questa che è molto carina cambiamo colore, no, verde mi piace, il verde è il nostro colore per ora il verde è il nostro colore, scegli per Maullo, perfetto il tracciato, tre giri, so assai raga, tre giri, facciamo due giri due giri, Gerfeld, Joel, Anask, no, facciamo il primo dai, questo, facciamo questo, facciamo questo, facciamo questo mi sembra bello complicato raga, partiamo, ok uuuh raga, forte, aspetta, come cazzo rocci si muove, ah ok, acceleratore e freno, bello perché hanno lasciato i brilli in mezzo alla pista, bello signori miei, carino dai, non è male si, si, no, ma abbiamo fatto un 180 spettacolare come si, come si gira sta macchina, vai, dai, dai così, dai, vai, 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 vai vai, vai, fast and furious, sto retto, no, sei andati leggermente lunghi, sei leggermente lunghi, fast and furious, fast and furious, frenata, drift, no, non mi è riuscito manco questo, mamma mia, muro, pietra, sono riuscito a prendere una pietra, lontano, a chilometri sabbia, perfetto, facciamo, non è molto, non è molto, mamma mia come drifta, ma manco drifta sta macchina, che cazzo le macchine è, mamma mia, non tiene nulla, non tiene nulla, però il primo giro l'abbiamo completato, il primo giro l'abbiamo completato, 1,43, 49, bella così, bella così, no, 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 ma non tiene niente sta macchina, ma che cos'è? un copertone, questo ce lo portiamo a casa, fai la curva veloce, fai la curva, fai la curva, fai la curva, no, ma da cazzo lo sto andando, sta l'altro sbagliato, sta l'altro sbagliato, no, devi raddrizzare, devi raddrizzare la macchina, bravo, così, a posto, ma che, dai, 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 ce la faccio, te lo faccio, ce la faccio, drift, drift, no, non sono, il drift non è la mia, la mia, la mia, la mia soluzione migliore, No, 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 non deve andare di lì La curva è più avanti Bella così, ok L'app 2 di 2 Non me l'ha considerato Ma stai scherzando, perché non me l'ha considerato? Perché ho tagliato troppo Guarda, ci sono più strisce a terra Non so che cosa Cioè, dovremmo semplicemente andare dritti Bravo, bravo Completiamo questo giro cortesemente Dai, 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 bravo, così Sembra un vecchio alla guida Praticamente, però va bene Dai, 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 tieni la tina, tieni la tina Dai, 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 dai You win Che culo, eravamo da soli Va bene, you win eravamo da soli 43 secondi per fare un giro Perfetto, va bene, bello, bello Aggiungiamo vari All Jacob Carino Jacob, poi Al Miguel, giochiamo con Al Miguel Al Martin, posso aggiungere ancora? No, anche Al Howard, perché tutti Al? Non capisco Posso modificare le loro macchine, perfetto Modifichiamo, ecco, voglio Batman Voglio Batman, cambia colore Fargliela gialla Perfetto, va bene A Batman gli sta bene così Poi a Miguel gli lasciamo questa Gli cambiamo il colore Gli la facciamo Celestina Leva il rosso Perfetto Leva anche blu Gli la facciamo tutta blu Bella così Così si riconosce Miguel A Martin Martin no Martin gli mettiamo questa Cambiamo il colore pure per Martin Martin gliela facciamo tutta rossa Bella così Tutta rossa Bella Una bella Ferrari E a Howard gli mettiamo la motocicletta La motocicletta che cosa gliela facciamo La motocicletta a Martin A Martin gliela facciamo Aspettate gliela facciamo Fucsia Aspettate Brunotte Così Ecco questo giallino Ce l'abbiamo questo giallino già? Sì, questo giallino già ce l'avevamo Allora cambiamo il colore di Jacobo Cambiamo il colore di Jacobo E gliela facciamo verde No, verde ce l'ho io Verde ce l'ho io Tutti altri colori E bianca, perfetto, ok Abbiamo tre motocicletti Uno, due, tre, quattro e cinque Non so cosa può uscire, raga Non so cosa può uscire da questa situazione Cambiamo anche circuito Perché questo, dico Due giri basta e in avanzano Dai, facciamo questo Voglio vedere fa' sta curva qua Sta curva lì deve essere spettacolare C'è uno su start Ok Stiamo pronti alla partenza, raga Carichi, carichi Quale so io? Perché io parto ultimo? Perché mi hanno fatto partire ultimo? No, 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 no Vabbè, non è che loro stiano Sappiene giocare meglio comunque Intanto però lo so passati Allora se ne stanno andando Trampoco ti doppiano male E lo so Anche loro comunque fanno schifo Da quello che vedo in lontananza Da quello che vedo in lontananza Anche loro fanno palesemente schifo Aspettate Mi sento, sapete il nonno Quello che appena Che non vede più di 90 anni Che non sa più guidare Come è bello passeggiare Che la macchina guidare Ok, l'ho fatto in 1.31 Quello mi sa che è già finito Jacopo ha finito prima Oh, cazzarola Jacopo è un mostro Qualcuno sta andando a prendere ancora presche Quello ha finito terzo Miguel ha finito quarto Aspettate che arriva Raga, con calma Con calma lo completo pure io Con calma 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 che ce la faccio Come è bello passeggiare E la macchina guidare E poi arriva Guardate come hanno parcheggiato tutti quanti Oh, oh Ho fatto meno schifo 25 secondi Jacopo l'ha fatto in 16 Vabbè, ma Jacopo Perché c'ha la motocicletta No, no, no E adesso No, no Te piace Fai furbo No, mo te metto la macchina Pure a te E anche Howard Ne metto il carro armato Howard Eh, te Te metto il carro armato Volete fare furbi Cambiamo traccia Cambiamo traccia Sì, cambiamo traccia Cambiamo circuito Cambiamo circuito Raga, questo no Questo Bello No, dai Facciamo questo qua A meno rimaniamo tutti vicini Non dovrebbe essere difficile questo Dai, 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 dai Addirittura Quello parte fuori dalla pista Purissimo Ma dai Forse qui ho qualche speranza Ma che cos'è Ma non è Ma non è normale Questo circuito Dai No, non mi ha contenderato il giro Ero primo Quello se la sta facendo in retromarcia Ma non vale così Ma non vale Aspettate, raga Fermi tutti che posso Ah no, due giri È finita la gara E io arrivo sempre ultimo Sono arrivato sempre ultimo Dai, no La voglio rifà Ma è terribile questa gara, raga Questo è terribile Questo è terribile Aspettate Dove parto Dai, dai Parto bene Parto dalla parte interna Ce la posso fare, raga Ce la posso Perché accelero così tanto Mannaggia Gira Macchinina Gira Gira No, no, no Non mi ha preso il secondo giro Non mi ha preso Mamma mia Cioè, è una cacata Di gran premio E non riesco a farlo, raga Ma ve ne rendete conto Posso ancora battere il bianco Posso ancora battere il bianco Posso ancora battere il bianco Ce la posso fare Ce la posso fare Non ce la posso più fare È finita Signori, è finita Io me le sto andando a prendere fragole Mi vado a fare il picnic in campagna Signori Vado a farmi il picnic in campagna Devi girare No, c'è pure l'albero Che si mette pure contro Bella così A posto Riusciamo ad andare un attimino dritto? No Nella gara più stupida di tutte No, non siamo nemmeno riusciti a fare questo Quattro secondi ci ha messo Martin Ma stiamo a scherzare Cambiamo traccio Cambiamo Sì, cambiamo gran premio Dai, dai Cambiamo gran premio Quale possiamo fare? Questo è complicatissimo Dai, questo sembra basso Questo è simile al primo Questo è simile al primo E sembra Epile Epilepsi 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 Va bene Vai per Epilepsi Ultima gara Mamma mia Che colori sgargianti No, no Devi girare Devi girare Bravo Devi girare Bravo Così Bravo Così Riusciamo quantomeno a rimanere attaccati al gruppetto Non chiedo di arrivare Non chiedo di arrivare No Non mi ha considerato il giro Non mi ha considerato un giro Sei uno storpio Sei uno storpio Sei Non mi ha considerato il giro Guarda allora che hanno finito Guarda allora che è finito Che faccio le pirouette come un pirla da solo là sotto Dai Non mi ha considerato il primo giro Ma come si fa Dai Ma non è giusto Solo perché era andato un pochino più Più stretto qui Dai Non si fa così Non si fa così Non si fa così Non si fa così Ma stai scherzando Ma stai scherzando Ma ci sono passato l'altra guardo Ma dai Sto facendo 8000 giri Raga Sto a fare 8000 giri Ah ora me l'ha preso Ora me l'ha preso Sto facendo 8000 giri Raga Sto uscendo anche dallo schermo Bella così E torno facendo strane pirouette Ora magari non mi considero che sto passato da qua Scommettiamo Ah no Ok Me l'ha considerato No Non ci posso credere Non ci posso solamente credere Non stringere Perché sennò non ti Eh infatti Non ti considero il giro No ma comunque è un gioco per pazzi questo qua È un gioco per pazzi Bah Siamo arrivati ultimi Tanto per cambiare Il mio giro l'ha fatto Martin Con 9.26 Comunque ragazzoli Io vi ringrazio Per aver partecipato a questo video Per averlo visto Per aver dedicato questi 10 minuti A guardare questo video Io vi ringrazio Per gli eventuali like Per i commenti Per tutto E questo è un gioco multiplayer Raga Che si può fare tranquillamente su internet Se vi interessa Potremmo farci qualche gara assieme Ovviamente in live Detto questo ragazzoli Vi ringrazio Per aver visto il video Noi ci vediamo alle 2 e mezza Come ogni giorno Per la prima live Della giornata Detto questo Una buona mattinata Ragazzoli Bella raga Ciao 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 Ciao